Amici del Weffilo, questa sera siamo con le Russe Amici del Weffilo, questa sera siamo con le Russe Come on, get ready Siamo qui al Weffilo, a fare cosa? La serata russa della Calabria, ci saranno tante Russe a ballare, a cantare Bravo, ti complimenti, questa la tagliamo Auguri, grazie Sappiamo che festeggi il tuo... Il mio quarantesimo compleanno, sì, è vero Complimenti, te li porti benissimo Non è vero, non ci credo Io sono una sorella della festeggiata L'amica E' solo il cognato Tanti auguri a te Tanti auguri Gisella Sono troppo bella Maria, sono la cugina Di noi Cattaro sei? Sì Si sente? Madonna Madonna A noi Cattaro per cosa siete famosi? Per l'uva E tu sei andata mai alla Cinino? No, mai Ho le mani pulite io, vedi Madonna Ciao, sono Carmina Vengo di Parigi Ah, da Parigi E sono stasera In esclusiva qui al Weffilon Sì, esatto Io ho le mani pulite io, vediamo Senti, ma come è iniziata la tua carriera? Io sto ascendendo la tua musica Eh, avevo 15 anni Addirittura? Della gente, cosa ti piace? Quando bailano come te Ma sai che mi metti anche stonca quando baili così te? Ma Carmina vuoi dire che in disco te non hai mai visto nessuno ballare così? Sì, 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 perciò, sì Però non sento la musica io, la senti tu? Ah, io la sento, la musica tua è bella, Carmina, è bella la musica tua Carmina, gli amici del Weffy lo ci stanno guardando, che vuoi dire? Eh, vi aspetto tutti qua stasera In questo momento, che stai pensando? Che devo andare giù? E che ho caldo questo momento Che shares-lucca Che shares-lucca Che shares-lucca Che shares-lucca E' un caldo questo momento Perché? Perché si E invita gli amici che non sono ancora venuti qui al Wefio a venire Sì, venete tutti Perché ci sei tu